tu sempre la più merda dai però ma sempre tu ma lasciamo i per terra io caro ma senti che callo ma chi è tempo a scoppio di te l'altro ma non mi scoppia vedi più avanti guarda cosa succede ma dove sia tempo non vi lasciamo ma qui le lasciamo ma tu si ma quanto duro non si è treci ma tu mi guardi una volta ma quanto duro non si è treci io non c'è vero qui ma io senti... Aspetta! Expecto Patronum!